Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in libertà. Eccoci nello spazio riservato a come imparare delle canzoni semplici da sonnare al pianoporte. Oggi siamo in compagnia di Giovanni Di Gioia, che ci aiuterà nel brano di Marco Mengoni. Dillo tu il titolo. Duemila volte. No, una volta lo devi dire. Bene ragazzi, questa canzone si compone di quattro accordi all'inizio, che sono Sol maggiore, quindi sappiamo bene che questo è il Do, dove ci sono i due tasti neri a sinistra, Do, Re, Mi, Fa, Sol, Si e Re formano il Sol maggiore. Poi abbiamo Si minore, quindi Sol, La, Si, Re, Fa diesis, poi facendo un passetto indietro il La maggiore, La, Do diesis, Mi e infine il Fa diesis minore. Quindi questo è Sol, Fa, in mezzo abbiamo il Fa diesis, La, Do diesis. E la canzone nella strofa fa così. Vorrei provare a disegnare la tua faccia, ma come togliere una spada da una roccia. Vorrei provare ad abitare nei tuoi occhi, e poi sognare finché siamo stanchi. Vorrei trovare l'alba dentro a questo letto. Quando torniamo alle sei mi guardi e mi dici che vuoi un'altra sigaretta, una vita perfetta, che vuoi la mia maglietta, che vuoi la mia maglietta. Ok. Quindi poi c'è un passaggio dove mette il Mi minore, prendiamolo qui, Do, Re, Mi, Mi, Sol e Si, che vuoi la mia maglietta, che vuoi la mia maglietta. E va al ritornello, dove gli accordi sono sempre gli stessi, però partono con il Si minore. Quindi, abbiamo già visto. E il ritornello fa così. Ho bisogno di perderti, per venirti a cercare, altre duemila volte, anche se ora sei distante. Ho bisogno di perdonarti, per poterti toccare, anche una sola notte, anche se siamo soli come l'acqua su Marte. Poi c'è un passaggio Si minore, La, e riprende la strofa, Vorrei provare a non amare la tua faccia, eccetera, che però è uguale a quella di prima. Poi si ripete sia la strofa che il ritornello, come prima, e si arriva a una parte, diciamo, uno special, una parte diversa, dove però gli accordi restano comunque invariati, sempre gli stessi, e si parte dal Sol. E la parte è questa. Potremmo anche restare un po' in silenzio, mentre brucia lento e non pensarci più. Potremmo anche lasciare la paura, chiuderemo gli occhi per saltare giù. Poi c'è uno stop, e poi riprende. Ho bisogno di perderti, e ritornello come prima, ma gli accordi rimangono sempre gli stessi. Bene, come abbiamo visto, anche questa era una canzone molto semplice da suonare al pianoforte. Io ringrazio Giovanni, Grazie a te Mario, per averci dato una mano con questo brano, e vi lascio in descrizione, come sempre, la diteggiatura per entrambe le mani. Poi un link su dove trovare il testo con gli accordi, e altri due link proprio per imparare gli accordi al pianoforte. Ok? Ciao ragazzi, alla prossima!